Fin troppo pesante il passivo finale di 4-0 per la Pro Livorno Sorgenti, che per un tempo riesce a tenere testa al ben più quotato Follonica Cavorrano, il quale scende in campo col consueto 4-3-3 e con alcune assenze di peso come Giustarini e Coccia. La Pro Livorno dell'Orbetellano Paolo Stringara, schierata col 4-2-3-1, deve fare a meno da parte propria degli squalificati Solimano e Videtta, arbitra Giuseppe Vingo di Pisa. Per vedere un tiro degno di questo nome bisogna attendere il 15esimo. Grifoni ci prova di sinistro con una traiettoria a giro. Al 24esimo Silla si libera in area di rigore bianco-verde e cerca Tigani, ma il suggerimento non arriva a destinazione. La Pro Livorno, vedendo che gli avversari non sfondano, prende coraggio. Alla mezz'ora esatta Rossi costringe alla deviazione in corner Ombra. 4 minuti dopo il centravanti bianco-verde Canessa va in gol, ma l'arbitro ha già fermato il gioco per un tocco di mano del giocatore, il quale nella circostanza viene anche ammonito. Il gol, quello vero, se lo inventa allora letteralmente Silla Fodde al 39esimo, al culmine di una serie di dribbling personali, Follonica Cavorrano 1, Pro Livorno 0. Sul vantaggio minimo per i padroni di casa le due squadre raggiungono gli spogliatoi. La ripresa inizia subito nel segno del Follonica Cavorrano, che già al primo minuto colpisce un palo con Mugelli. Al 51esimo Silla di piatto sinistro spedisce alto da posizione più che invitante. Al 66esimo lo stesso Mugelli esce per Liurni, il quale due minuti dopo, cioè a tempo di record, si procura un calcio di rigore che poi lo Sippo trasforma in rete. Follonica Cavorrano 2, Pro Livorno 0 e partita virtualmente chiusa. Arrotonda il computo dei gol Liurni per i padroni di casa al 77esimo, gran tiro di destro il suo che sorprende il portiere avversario Blundo. C'è ancora il tempo per vedere Rossi della Pro Livorno Sorgenti fallire all'86esimo il gol della bandiera per i suoi. Sul rovesciamento di fronte Arduini, subentrato a Iacullo al quarto d'ora della ripresa, confeziona il quarto ed ultimo gol del Follonica Cavorrano, finisce 4-0.